Se riesci a mangiarti tutto questo chilo di carbonara non la paghi, la mangi totalmente grazie Lo so, sembra folle E poi tranquillo Anche se non riesci a finirla non ti preoccupare perché il prezzo è assurdo È più di un chilo di carbonara con 400 grammi di guangiano E comunque Ovviamente tra poco ti dico quanto costa Intanto caliamo Infinita carbocrema Ed è così grossa che è Ci puoi fare anche i bici Allora riusciresti a finirla Secondo me è impossibile Ora ti dico quanto costa, però prima tagga un amico da sfidare Sono a Favara al cavolo E se non riesci a finirlo il chilo di carbonara costa solo questo prezzo